Pippo Pollina, Canzoni Segrete, è il suo 24esimo album. Ora però queste canzoni sono un po' meno segrete. Ma il mistero che circonda la creazione e la creatività è qualcosa che ogni tanto viene preservato anche quando il segreto viene svelato. Perché c'è sempre una dimensione nascosta nelle cose che facciamo e credo che queste canzoni mantengano questa dimensione più di tante altre che ho scritto, dando la possibilità al pubblico di far sì che diventino cose condivise e che loro stesso, il pubblico, può anche interpretare, può appropriarsene e farla diventare una cosa propria. Lei è un palermitano trapiantato a Zurigo. Come si riverbera nelle sue canzoni la sua condizione di italiano espatriato? Ma veda, il mio canzoniere è sempre stato influenzato dal fatto di essere un artista fra le frontiere, comunque fra le culture, di aver scelto questa collocazione particolare, strana se vuole. E credo che anche in questo disco si avverta la necessità di volgere lo sguardo indietro da un punto di vista della memoria, quindi fare riferimento a tutto quel bagaglio di ricordi che sono collegati al mio lungo stare in Sicilia, a Palermo, la mia città natale, e al tempo stesso anche fare riferimento a tutto quel bagaglio di esperienze nuove che sono state fatte, acquisite, che mi hanno arricchito e che hanno fatto un po' quell'artista, diciamo così, di respiro europeo quale oggi sono. E l'Europa è questo, un piccolo continente ma ricco, molto variegato, che ha fatto la storia del mondo. E credo che i siciliani, forse meglio di tanti altri europei, sono in grado di esprimere questa essenza, vista la storia che la nostra isola ha avuto negli ultimi 3.000 anni. Nous fera perdre la raison. E che tu sia maudit, Léo. C'è tra i brani dell'album uno dei suoi più famosi, Léo. Che rapporti ha avuto con Léo Ferré? Ma guarda, io ricordo il giorno in cui ebbi il primo contatto artistico con Léo Ferré, questo straordinario artista francese, cantautore francese che è morto nel 93 in Italia, peraltro viveva in Italia, in Toscana, a Castellina in Chianti, e mi sconvolse perché scriveva in un modo in cui nessuno scriveva, secondo me. E questa canzone, scritta negli anni 90 insieme a Georges Moustaki, che noi ricordiamo, interprete lo straniero negli anni 60-70 in Italia, è stata riproposta quest'anno in duetto finalmente in italiano e francese insieme a Célia Reggiani, che è la figlia del grande Serge Reggiani, indimenticato attore e cantautore francese. Si chiude un cerchio con questa diciamo così, interpretazione, perché c'è un pezzo di storia francese in questa, dedicata a Ferré, scritta con Moustaki, interpretata con la figlia di Serge Reggiani. Mi è sembrato che nulla potesse essere più, diciamo così, appagante e anche che potesse completare meglio questa storia legata a questa canzone, Léo Ferré. Quando ho conosciuto a Parigi Célia, è nata questa amicizia e le ho subito proposto di interpretare. È stato molto bello lavorare con lei. Una musica anche domani ci salverà. Una musica anche domani è un altro brano che dichiara l'intramontabilità della musica. E la musica è la colonna sonora della nostra vita, quella che ci accompagna tutto il tempo e che sottolinea armonicamente i passaggi più importanti della medesima. Quindi c'è sempre una musica che noi ricorderemo quando a un certo punto abbiamo in memoria un periodo importante della nostra vita. Sentiamo quella canzone, improvvisamente siamo proiettati in un'altra dimensione, ci ricordiamo di una fase della nostra vita importante, di un vecchio amore, di un'amicizia che non c'è più o anche di altre cose, e questo vuol dire che la musica agisce in noi attraverso uno strumento che ci è incomprensibile ancora oggi, che ci colpisce fra il cuore e la pancia, ma che ci consente di collegarci in un'altra dimensione in modo quasi magico. Questa è la musica e per questo non riusciremo mai a farne a meno.